Sindaco, tra l'altro anche il fatto che il capo dello Stato Mattarella si esprima in questo modo non è una cosa consueta, insomma, questo sta un po' a significare che qualcosa di grave è successo. Tra l'altro ho visto proprio l'altro giorno Roberto Vecchioni addirittura in lacrime, non so se l'ha visto, insomma, commentando questo fatto, proprio piangeva commentando i manganelli sugli studenti. Sicuramente democrazia vuol dire manifestare. Quando non c'è violenza tutti hanno il diritto di manifestare le proprie idee, qualsiasi sia. Io faccio mie le parole del Capo dello Stato, per me è un Presidente della Repubblica veramente eccezionale, su tutti gli aspetti, abbiamo un buon senso da parte sua. Con questo anch'io dico, attenzione, le forze dell'ordine devono garantire la sicurezza di tutti noi, che vuol dire polizia, vuol dire carabinieri, vuol dire finanza, tutti quanti, perfetto, le forze dell'ordine sono indispensabili. Ma in questo caso hanno sbagliato, non c'è poco da fare. Il che non vuol dire che la polizia sbaglia. In questo caso non ho sbagliato, ha ragione il Presidente della Repubblica, dobbiamo stare attenti e non esagerare, specialmente quando sono ragazzini, insomma, non c'è da quello che so, non c'è nessuna provocazione per cui hanno sbagliato. Sì, è giusto anche dirlo, insomma, in questi casi. Tra l'altro proprio da Padova è partita la condanna di più di 1000 professori dei licei, non so se sentite questa notizia, che insomma hanno voluto mettersi al fianco degli studenti, appoggiare quella che è la battaglia degli studenti. Quando non c'è violenza, la Costituzione nostra è democrazia, si può manifestare. Per cui non c'è nessun discorso, basta che non sia violenza, basta che non venga toccato il poliziotto, il carabiniere, non va toccato, non va toccato nel senso, dobbiamo stare attenti a queste cose molto delicate, ma non credo sia stato fatto niente da quello che ho visto, da quello che ho sentito, per cui è stato un eccesso di zelo, diciamo, esagerato, usando un eufemismo. Tra l'altro il Capo dello Stato è stato grande, penso che basta dire quello che ha detto lui e siamo a posto tutti. Sì, poi è anche difficile, per carità, in passato, Sindaco, qualche episodio c'è stato, però che un capo dello Stato si esprima in maniera così chiara, perché le parole sono inequivocabili, credo che sia da questo punto di vista un segnale molto significativo. A memoria non ricordo. Ecco, lei magari si ricorderà più di me, quindi se non lo ricorda lei. Ovviamente un'età un po' diversa dalle sue. Sì, no, ma anche insomma, insomma, la posizione che ricopre. Un'altra cosa, Padova ancora una volta ha dimostrato di essere una città che certe battaglie le appoggia. Grazie alla nostra università, grazie ai nostri studenti, era successo in passato, l'avevamo anche commentato insieme in diversi altri episodi, ancora una volta gli studenti scelgono Padova come città in cui manifestare, in cui far sentire la loro voce. Abbiamo un'università importante, di conseguenza un'università, non solo un'università, pensate che oltre 70.500 universitari, dobbiamo aggiungere circa i 40.000 medi superiori, per cui una città nella città, per cui va da sé che manifestano tranquillamente, in maniera democratica, senza violenza. L'altra sera, ieri sera, di fronte a Palazzo Morone è stata fatta in maniera spontanea, sono trovati tutti i ragazzi, io ero fuori città, non c'ero, però c'era Ben, no? Il nostro consigliere che ha rappresentato l'amministrazione, ma penso che tutti siamo d'accordo su queste cose, è una cosa che va data per scontata, essere solidario con queste manifestazioni, cioè non vedo problemi. Ripeto, il Capo dello Stato è stato perfetto, ma per fortuna abbiamo un Presidente della Repubblica del genere. Certo, arriverà a Padova prossimamente il Presidente della Repubblica, ha visite in programma, perché insomma è già venuto recentemente. È venuto 3 volte, ogni volta che viene sono emozionato, non so se venga, non è previsto però. Se viene, lo inviti, dai, cerchiamo un'occasione per invitarlo. Avere il Presidente della Repubblica e Papa per me è un sogno, è sempre. Cambiando argomento, Sindaco, la scorsa settimana lei ha ribadito un concetto che aveva già espresso in passato, il tema è quello ovviamente del terzo mandato dei presidenti di regione, dei sindaci, ma in questo caso quello che riguarda noi riguarda i presidenti di regione. C'è una conferenza stampa alla sede della regione, insomma, da parte di un giornalista è arrivata una domanda, lei si era già espresso ma ha voluto ribadirlo, insomma in qualche modo si è detto favorevole al terzo mandato di Zaia dicendo io sono per la continuità. Continuità di collaborazione, voglio essere preciso, però poi ho integrato il fatto, però prima di fare il sindaco non ero convinto di questa cosa, devo dire, per me 2 mandati erano sufficienti.
Io ho visto, anche per esperienza personale, è molto complicato fare il lavoro del sindaco, qualsiasi sia il posto, che sia Padova sia un piccolo paese. È complicato fare il Presidente della Regione, perché la burocrazia nostra, le normative nostre sono veramente complesse. Il bilancio di un comune della Regione sono complicatissime. Ho avuto la fortuna di avere 5-6 persone che mi hanno aiutato. Altrimenti uno appena arrivato, senza dimestichezza con la politica e con i bilanci pubblici, rischia di fare i guai. Per cui ho cambiato idea, io sono per la continuità, nel senso che è un'esperienza talmente importante che non parlo per interesse personale, perché chiarisco subito che non farò terzi mandati, anche se ci fosse io non lo farei. Non sono più disponibile, penso di aver fatto quello che dovevo e potevo fare, per cui non parlo personalmente. Ma se il popolo, se la gente ti vota, se vede in te una persona che sei capace e ti apprezza, perché non dovrebbe esserci il terzo, anche il quarto mandato? Non capisco, cioè non è un'assunzione di potere, perché i parlamentari, i senatori e via dicendo sì, è un sindaco no, il Presidente della Regione no, io sono per la continuità, come ho detto, per collaborazione. È importantissimo, io oggi ho un'esperienza collaborativa con la Regione che mi aiuta, perché aiuta Padova, non me, aiuta Padova, ma è giusto che aiuti Padova, aiuta Treviso, aiuta Vicenza, aiuta tutti quanti. Durante il periodo del Covid noi ci incontravamo via web, moltissimo, spessissimo, con il Presidente Zaia, e tutti eravamo solidari, con il colore politico, uno fa la sua battaglia quando c'è l'elezione, poi è chiuso, fa l'interesse della Regione e della comunità, io la penso così, per cui terzo mandato, se sindaco, se Presidente della Regione, che sia in collaborazione, terzo mandato io tendo a collaborare, è importantissimo, non vedo come non ci può essere, deve esserci collaborazione nell'interesse della nostra comunità. Litigare fa solo male alla comunità. Io so esempio, prego. No, ma nel caso specifico però, Sindaco, le chiedo, questa sua ampia apertura, disponibilità a un terzo mandato di Zaia rischia di crearle qualche problema nella maggioranza in Consiglio Comunale, diciamo, perché già nelle scorse settimane insomma qualcuno ha avuto un po' da ridire. Io ho precisato che è continuità di collaborazione. Dopo ognuno dice: ha applaudito Zaia perché vuole fare il governatore, ha applaudito Zaia perché vuole destabilizzare la sinistra, ha applaudito Zaia perché vuole fare il governatore al posto di Zaia. Tutte retroscene politiche che non mi appartengono, non mi interessa. A me interessa collaborare con tutti. Un ottimo collaborazione con Zaia, con la vicepresidente De Berti, con Manuela Zanin, con Marcà. Io collaboro con tutti, ma collaboro con il sindaco di Treviso, che è la Lega, Mario Conte, collaboro con Possamai, Vicenza. Per me esiste solo la collaborazione. Io sono abituato a lavorare, a fare i fatti, portare a casa i risultati. Non sbaglio, faccio bene, non lo so, giudicare, però sono soddisfatto perché dopo il primo mandato sono stato eletto col secondo mandato con il 59%, vuol dire che la gente ha apprezzato quello che abbiamo fatto, non che ho fatto. Io ho la fortuna di avere uno staff importante, assessori importanti, gente che lavora, si deve fare. E questo periodo qua, ricordo che è stato un periodo tremendo, il Covid, però siamo usciti bene, sia come regione che come città. In più abbiamo portato a casa, e lo dico sempre perché sono molto orgoglioso, 650 milioni di PNRR. Stiamo spendendo e investendo tutti, entro il 2026 saranno spesi tutti, perché ho la fortuna di avere un blocco di dirigenti, di assessori bravi. Per cui, questa è la mia fortuna. Tra l'altro con la Regione ci sono anche diverse tematiche, diverse partite in ballo, perché penso per esempio a un nuovo ospedale, però lei per quanto riguarda per esempio la viabilità ha sempre detto, continua a parlare con la vicepresidente De Berti, sperando magari di poter realizzare quelle grandi opere dal punto di vista viabilistico che ancora ci mancano. No, abbiamo un problema, c'è una cosa in cui deve essere sviluppata in accordo, nell'accordo che abbiamo fatto a suo tempo col governo, con la regione, con le ferrovie, a un accordo in cui l'arco di Giano va fatto in comune accordo. Comune accordo vuol dire che dobbiamo tirare fuori i soldini. Senza arco di Giano diventa un problema questo, per cui costa 42 milioni di euro, la regione non ce li ha, il comune tanto meno, bisogna far sì che collaborando riusciamo a convincere il governo a darli, altrimenti non funziona il tram, non funziona l'alta velocità, però, lei sa meglio di me, non funziona l'ospedale. Per cui però lei sa meglio di me che
ottenere una cifra del genere anche da Roma è difficile in questo periodo. Niente è difficile, basta non mollare mai, basta andare su a Roma, dire mi servono. Però mi sa che a Roma le dicono no. Io non mollo e continuo. Quando ho la fortuna di avere il cellulare di qualche ministro, io chiamo. Io faccio l'interesse della città. Ci prendiamo una brevissima pausa, Sindaco. Al rientro affronteremo un'altra tematica fondamentale relativa alla città e dopo le spiego bene il perché. Questa tematica è quella della benedetta, maledetta, chiamiamola come vogliamo, curva sud dello Stadio Euganeo. Ne parliamo tra poco, una brevissima pausa, torniamo subito dopo con Il Sindaco risponde. Rimanete con noi.